PROVERBI, CAPITOLO QUATTORDICESIMO La donna savia edifica la sua casa, ma la stolta la batte con le proprie mani. Chi cammina nella rettitudine teme l'Eterno, ma chi è pervertito nelle sue vie lo sprezza. Nella bocca dello stolto germoglia la superbia, ma le labbra dei savi son la loro custodia. Dove mancano i buoi è vuoto il granaio, ma l'abbondanza della raccolta sta nella forza del bove. Il testimonio fedele non mentisce, ma il testimonio falso spaccia menzogne. Il befardo cerca la sapienza e non la trova, ma per l'uomo intelligente la scienza è cosa facile. Vattene lungi dallo stolto, sulle sue labbra certo non hai trovato scienza. La sapienza dell'uomo accorto sta nel discernere la propria strada, ma la follia degli stolti non è che inganno. Gli insensati si burlano delle colpe commesse, ma il favore dell'Eterno sta fra gli uomini retti. Il cuore conosce la sua propria amarezza, e alla sua gioia non può prender parte un estraneo. La casa degli empi sarà distrutta, ma la tenda degli uomini retti fiorirà. Vè tal via che all'uomo par diritta, ma finisce colmenare alla morte. Anche ridendo il cuore può essere triste, e l'allegrezza può finire in dolore. Lo sviato di cuore avrà la ricompensa del suo modo di vivere, e l'uomo dà bene quella delle opere sue. Lo scemo crede tutto quel che si dice, ma l'uomo prudente bada ai suoi passi. Il savio teme ed evita il male, ma lo stolto è arrogante e presuntuoso. Chi è pronto all'ira commette follie, e l'uomo pien di malizia diventa odioso. Gli scemi ereditano stoltezza, ma i prudenti si incoronano di scienza. I malvagi si chinano dinnanzi ai buoni, e gli empi alle porte dei giusti. Il povero è odiato anche dal suo compagno, ma gli amici del ricco sono molti. Chi sprezza il prossimo pecca, ma beato chi ha pietà dei miseri. Quelli che meditano il male non sono forse traviati, ma quelli che meditano il bene trovano grazia e fedeltà. In ogni fatica ve profitto, ma il chiacchierare mena all'indigenza. La corona dei savi è la loro ricchezza, ma la follia degli stolti non è che follia. Il testimonio verace salva dalla vite, ma chi spaccia bugie non fa che ingannare. V'è una gran sicurezza nel timore dell'Eterno. Egli sarà un rifugio per i figli di chi lo teme. Il timore dell'Eterno è fonte di vita e fa schivare le insidie della morte. La moltitudine del popolo è la gloria del re, ma la scarsezza dei sudditi è la rovina del principe. Chi è lento all'ira ha un gran buonsenso, ma chi è pronto ad andare in collera mostra la sua follia. Un cuore calmo è la vita del corpo, ma l'invidia è la carie dell'ossa. Chi opprime il povero oltraggia colui che l'ha fatto, ma chi ha pietà del bisognoso l'onora. L'empio è travolto dalla sua sventura, ma il giusto spera anche nella morte. La sapienza riposa nel cuore dell'uomo intelligente, ma in mezzo agli stolti si fa tosto conoscere. La giustizia innalza una nazione, ma il peccato è la vergogna dei popoli. Il favore del re è per il suo servo prudente, ma la sua ira è per chi gli fa onta. Salmo 66 Fate acclamazioni a Dio, voi tutti abitanti della terra. Cantate la gloria del suo nome, rendete gloriosa la sua lode. Dite a Dio, come sono tremende le opere tue. Per la grandezza della tua forza i tuoi nemici ti aduleranno. Tutta la terra si prostrerà dinanzi a te, e a te salmeggerà, salmeggerà al tuo nome. Venite e mirate le opere di Dio. Egli è tremendo nei suoi atti verso i figliuoli degli uomini. Egli mutò il mare in terra asciutta. Il popolo passò il fiume a piedi. Quivi scira legrammo in lui. Egli con la sua potenza signoreggia in eterno. I suoi occhi osservano le nazioni. I ribelli non facciano i superbi. Benedite il nostro Dio, o popoli, e fate risonare la voce della sua lode. Egli ha conservato in vita l'anima nostra, e non ha permesso che il nostro piee vacillasse. Poiché tu ci hai provati, o Dio, ci hai passati al grogiolo come l'argento, ci hai fatti entrare nella rete, hai posto un grave peso sulle nostre reni, hai fatto cavalcare degli uomini sul nostro capo, siamo entrati nel fuoco e nell'acqua, ma tu ci traesti fuori in luogo di refrigerio. Io entrerò nella tua casa con olocausti, ti pagherò i miei voti, i voti che le mie labbra han proferito, che la mia bocca ha pronunziato nella mia distretta. Io t'offrirò olocausti di bestie grasse, con profumo di montoni, sacrificherò vuoi e becchi. Venite e ascoltate, o voi tutti che temete il Dio. Io vi racconterò quel che Egli ha fatto per l'anima mia. Io gridai a Lui con la mia bocca, ed Egli fu esaltato dalla mia lingua. Se nel mio cuore avessi avuto di mira l'iniquità, il Signore non m'avrebbe ascoltato. Ma certo il Signore m'ha ascoltato, Egli ha atteso alla voce della mia preghiera. Benedetto sia il Dio che non ha rigettato la mia preghiera, ne ha ritirato la Sua benignità. Salmo 67 E Dio abbia mercè di noi e ci benedica. E Dio faccia risplendere il Suo volto su noi, affinché la Tua via sia conosciuta sulla terra, e la Tua salvezza fra tutte le genti. Ti celebrano i popoli, o Dio, tutti quanti i popoli ti celebrano, le nazioni si rallegrino e giubilino, perché Tu giudichi i popoli con equità, e sei la guida delle nazioni sulla terra. Ti celebrano i popoli, o Dio, tutti quanti i popoli ti celebrano, la terra ha prodotto il Suo frutto, e Dio, l'Idio nostro, ci benedirà, e Dio ci benedirà, e tutte le estremità della terra, lo temeranno. Salmo 68 Salmo di Davide Levisi i Dio, e i Suoi nemici saranno dispersi, e quelli che l'odiano fuggiranno dinanzi a Lui. Tu li disperrai come si dissipa il fumo, come la scera si strugge dinanzi al fuoco, così periranno gli empi dinanzi a Dio, ma i giusti si rallegreranno, esulteranno nel cospetto di Dio, e gioiranno con Letizia. Cantate a Dio, salmeggiate al Suo nome, preparate la via a Colui che cavalca attraverso i deserti. Il Suo nome è l'Eterno, ed esultate dinanzi a Lui. Padre degli orfani e difensore delle vedove è il Dio nella dimora della Sua santità. Il Dio dona al solitario una famiglia, trae fuori i prigionieri e da loro prosperità. Solo i ribelli dimorano in terra arrida. O Dio, quando Tu uscisti davanti al Tuo popolo, quando Ti avanzasti attraverso il deserto, la terra tremò. Anche i cieli si strussero in pioggia per la presenza di Dio. Lo stesso Sinai tremò alla presenza di Dio, dell'iddio d'Israele. O Dio, Tu spandesti una pioggia di benedizioni sulla Tua eredità. Quando essa era sfinita, Tu la ristorasti. La Tua greggia prese dimora nel paese che Tu avevi, o Dio, preparato nella Tua bontà per i miseri. Il Signore dà un ordine. Le messaggeri di buone novelle sono una grande schiera. I re degli eserciti fuggono, fuggono, e l'ha rimasta a casa di Davide le spoglie. Quando vi siete riposti fra gli ovili, le ali della colomba si sono coperte d'argento, e le sue penne hanno preso il giallo dell'oro. Quando l'Onnipotente disperse re del paese, lo Zalom si coperse di neve. O monte di Dio! O monte di Pasan! O monte delle molte cime! O monte di Pasan! Perché, o monti dalle molte cime, guardate con invidia al monte che Dio si è scelto per la Sua dimora? Sì, l'Eterno vi abiterà in perpetuo. I carri di Dio si contano a miriadi e a miriadi, a migliaia di migliaia. Il Signore viene dal Sinai nel santuario. Tu sei salito in alto, hai menato in cattività dei prigionieri, hai preso doni dagli uomini, anche dai ribelli, per far quivi la tua dimora, o Eterno il Dio! Sia benedetto il Signore, giorno per giorno porta per noi il nostro peso, Egli che è il Dio della nostra salvezza. Il Dio è per noi l'I Dio delle liberazioni. All'Eterno, al Signore appartiene il preservar dalla morte. Ma Dio schiaccerà il capo dei Suoi nemici, la testa chiomata di colui che cammina nelle sue colpe. Il Signore ha detto, Io ti trarrò da Pasam, ti trarrò dalle profondità del mare, affinché tu affondi il tuo pie nel sangue, e la lingua dei tuoi cani abbia la sua parte, dei tuoi nemici. Essi han veduto la tua entrata, o Dio, l'entrata del mio Dio, del mio re, nel santuario. Precedevano i cantori, dietro venivano i suonatori, in mezzo alle fanciulle che battevano i tamburi. Benedite il Dio nelle radunanze! Benedite il Signore voi che siete della fonte di Israele! Ecco il piccolo beniamino che domina gli altri, i principi di Giuda e le loro schiere, i principi di Zabulon, i principi di Neftali. Il tuo Dio ha ordinato la tua forza, rafferma, o Dio, ciò che hai operato per noi. Nel tuo Tempio, che è sopra Gerusalemme, i re ti cercheranno e ti recheranno doni. Minaccia la bestia dei canneti, la moltitudine dei tori coi giovenchi, dei popoli, che si prostrano recando verghe d'argento. Disipa i popoli che si dilettano in guerre. Gran Signori verranno dall'Egitto, l'Etiopia s'affretterà a tender le mani verso il Dio. O regni della terra, cantate a Dio, salmeggiate al Signore, a Colui che cavalca sui cieli dei cieli eterni. Ecco, Egli fa risonare la Sua voce, e la Sua voce è potente. Riconoscete la potenza di Dio, la Sua maestà è sopra Israele, e la Sua potenza è nei cieli. O Dio, Tu sei tremendo dai Tuoi santuari. L'Iddio d'Israele è quel che dà forza e potenza al Suo popolo. Benedetto sia il Dio. Salmo 69 Salmo di Davide Salvami, o Dio, poiché le acque mi son giunte fino all'anima. Io sono affondato in un profondo pantano, ove non veda fermare il piede. Son giunto in acque profonde, e la corrente mi sommerge. Son stanco di gridare, la mia gola è rialza, gli occhi mi vengono meno mentre aspetto il mio Dio. Quelli che muodiano senza cagione, son più numerosi dei capelli del mio capo. Son potenti quelli che mi vorrebbero distrutto, e che a torto mi son nemici. perfino quel che non avevo preso ho dovuto restituire. O Dio, Tu conosci la mia follia, le mie colpe non Ti sono occulte. Non sian confusi per cagion mia quelli che sperano in Te, o Signore eterno degli eserciti. Non sian svergognati per cagion mia quelli che Ti cercano, o Dio di Israele. Perché, per amor Tuo, io porto il vituperio, e la vergogna mi copre la faccia. Io son divenuto uno straniero ai miei fratelli, un forestiero ai figlioli di mia madre, perché lo zelo della Tua casa mi arroso, e i vituperi di quelli che Ti vituperano sono caduti su me. Io ho pianto, ho afflitto l'anima mia con digiuno, ma questo è divenuto un motivo d'opproprio. Ho fatto un cilicio il mio vestito, ma son diventato il loro ludibrio. Quelli che seguono alla porta discorrono di me, e sono oggetto di canzone ai bevitori di cervocia. Ma, quanto a me, la mia preghiera sale a Te, o Eterno nel tempo accettevole, O Dio nella grandezza della Tua misericordia, rispondimi secondo la verità della Tua salvezza. Tirami fuori dal pantano, e che io non affondi. Fa che io sia liberato da quelli che modiano, e dalle acque profonde. Non mi sommerga la corrente delle acque, non mi inghiottisca il gorgo, e non chiuda il pozzo la sua bocca su di me. Rispondimi, O Eterno, perché la Tua grazia è piena di bontà, secondo la grandezza delle Tue compassioni, volgiti a me, e non nascondere il Tuo volto dal Tuo servo, perché sono indistretta. Affrettati a rispondermi, accostati all'anima mia, e redimela. Riscattami per cagione dei miei nemici. Tu conosci il mio vituperio, e la mia onta, e la mia ignominia. I miei nemici sono tutti davanti a Te. Il vituperio mi ha spezzato il cuore, e son tutto dolente. Ho aspettato che si condolesse, meco, e non vestato alcuno. Ho aspettato dei consolatori, ma non ne ho trovati. Anzi, mandato del fiele per cibo, e nella mia sete, mandato a bere dell'aceto. Sia la mensa, che sta a loro dinnanzi un laccio per essi, e quando si credan sicuri, sia per loro un tranello. Gli occhi loro si oscurino sì, che non veggan più, e fa loro del continuo vacillare i lombi. Spandi l'ira tua sul loro, l'ardore del tuo corruccio li colga, la loro dimora sia desolata, nessuno abiti nelle loro tende, poiché perseguitano colui che tu hai percosso, e si raccontano i dolori di quelli che tu hai feriti. Aggiungi iniquità alla loro iniquità, e non abbiam parte alcuna della tua giustizia. Sian cancellati dal Libro della Vita, e siano iscritti, mai con i giusti. Quanto a me! Io sono misero e addolorato. La tua salvezza, o Dio, mi levi in alto. Io celebrerò il nome di Dio con un cantico, e lo magnificherò con le mie lodi. E ciò sarà accettevole all'Eterno più di un bue, più di un giovenco con corna edunque. I mansueti lo vedranno, e si rallegreranno. O voi che cercate il Dio, il cuor vostro riviva, poiché l'Eterno ascolta i bisognosi, e non sprezza i suoi prigionieri, lo lodino i cieli e la terra, i mari e tutto ciò che si muove in essi. poiché il Dio salverà Sion e riedificherà le città di Giuda. Il suo popolo abiterà in Sion e la possederà. Anche la progenie dei suoi servitori l'avrà per sua eredità, e quelli che amano il suo nome vi abiteranno. Salmo 70 Salmo di Davide Affrettati, o Dio, a liberarmi! O Eterno, affrettati in mio aiuto! Sian confusi e svergognati quelli che cercano l'anima mia. Volti in le spalle sian coperti d'onta quelli che prendon piacere nel mio male. Indietreggino, in premio del loro vituperio, quelli che dicono, Aha! Gioiscano e si rallegrino in te tutti quelli che ti cercano, e quelli che amano la tua salvezza dicano del continuo, Sia magnificato, i Dio! Quanto a me, son misero e bisognoso. O Dio, affrettati a venire a me! Tu sei il mio aiuto e il mio liberatore. O Eterno, non tardare!